Ecco, adesso siamo scesi nel tratto D della forra e andiamo a vedere bene com'è questo particolare ambiente, come dicevo prima, ed ecco qua perché vediamo subito i primi litotelmi in cui, guardate, subito si vede una bombina variegata che praticamente è lì. Non so se lo vedete, adesso io provo a ecco, si è nascosto, ecco, eccolo là che è saltato. Ecco, in questi litotelmi che si generano praticamente con l'erosione fluviale, ma che vengono continuamente alimentati proprio dalle esondazioni del torrente, ecco qua che fanno sì che ci sia questo ambiente straordinario. Ecco, io vorrei farvi sottolineare, guardate cosa si vedono, tutte queste marmite dei giganti, tutti questi litotelmi pieni di vita. Cosa ne sarebbe se l'acqua improvvisamente venisse a mancare? È chiaro che l'ambiente sarebbe fortemente modificato, fortemente alterato, e chiaramente non ci sarebbe più l'habitat per queste specie prioritarie che sono le bombine variegate, di cui abbiamo visto prima il primo esemplare, ma sicuramente sarà il primo di altri. Ecco, mostro ancora un po' com'è l'ambiente. Guardate, questo è un tratto di centinaia di metri, tutto così, dove si trovano questi ambienti. Adesso non staccherò più la telecamera, cercherò di non ribaltarmi perché l'ambiente non è proprio agevolissimo. Ecco, il mostro, notate la grandissima presenza di larve, si vedono larve di buffo, di rana temporaria, di salamandra e appunto di bombina variegata. Ecco un altro bombina che si è nascosto qua sotto. Interessantissimo questo qua, dove si vede, scusate, dove si vede bene proprio dove gli animali anche spesso vanno a cadere. Vi faccio vedere il tipico ambiente. Notate che l'acqua arriva dagli spandimenti laterali del corso principale del torrente Leale. Ripeto, se togliamo acqua al corso principale non avremo più acqua in queste pozze laterali, o comunque sarà molto ridimensionata, tale che facendo i calcoli pluviometrici non avremo più questa portata e questa possibilità di avere questa straordinaria presenza di anfibi, in particolare di bombina variegata.